Pianissimo Pianissimo Te lo dico Pianissimo Il mio piccolo Ciao, ciao Sottovoce Che interpretazione Così Nessuno capirà Niente E tu Solamente tu Capirai Quanto sono innamorata Innamorata Di te Personale Pianissimo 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 Questo piccolo Ciao Mi dispiace Doverti Dire solo Ciao Mentre In messa Pianissimo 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 Che Ti Amo D�芋 Dembas No Non Al Amore Amo te E' personale Ullalà Brava Brava, brava Bellissimo Guarda come sono bello Adesso li sto vedendo dal vivo Bellissimo Perché io li vedevo alla televisione E' bello così Era dedicata a noi allora Troppo bello Siamo dei coach Anche tu sei bellissima Hai una voce particolarissima Non hai imitato Rita Pavone Ed è difficile non Non imitarla No, no, brava, brava Adesso ti do una risposta a questo Allora Io vengo da Malta Ah, ecco, quello che volevamo sapere Io ho cominciato la mia carriera A Malta Piccolina Che cantavo le canzoni di Rita Pavone Ho fatto una bella carriera Grazie Thanks God Veramente tante cose Poi Cosa è successo? Che i maltesi Mi hanno chiamato Carmen Sherry Rita Pavone da Malta E adesso Sono anziana E quando scendo a Malta Mi riconoscono Io dico E mi fanno Rita Pavone Rita Pavone Ma come? Io adesso sono grande Scusa Come ti chiami tu? Io mi chiamo Carmen Sherry Allora Carmen Devi sapere che Angela Anche lei imitava Rita Pavone E la chiamavano La Rita Pavone Genovese Pazzia Incredibile Volendo potete fare un gruppo Tutte e due Mi chiamati Doppio Malta Doppio Malta È arrivato il momento Di scegliere adesso Lo so La mia testa sta andando Devi scegliere adesso Loredana per te O i ricchi e poveri Ciao Ciao Allora io conto fino a tre Al tre devi dire chi è Uno Due Tre I'm sorry I ricchi e poveri I'm sorry I ricchi e poveri Grazie This is, this is the voice Senior